L'endemati, Carmen che si sveglia d'ora in testa di Iua e che mi savente di che aveva autobus che partiva da Ramaglio in direzione di Gasteiz a Navaros. E ho saputo che mi deve envelope dab de gens lo so del biglietto d'avion e ne ho io Seat 600 che mi porta din cadestang d'autobus da Ramaglio. Arrivat a Gasteiz, la prima cosa che hasui che studi cerca il kiosk e tadaio il dia da un giornaus. Aranciane s'era pas trompato e rin che annunciava in primo paino che ta e condannava a mur io militante del Harai per tradito. Non volevo pas trompare e han lotta a varmi i proche che comandei il cortado e che demandei las paginos jaunos dell'annuari. Che io avevo agenzi di viajes alla calle Eduardo Dato, che mi appudiei. Che cragli de scadio impiegat militant d'ACB o lectu troppo attentivo de rin, ma quando io ho quincaglienari capellat che mi receve di stabilire il biglietto a un d'arancia che verrà in Turia, ne m'aute pas e tut canet de lis. Sortint dell'agenzia de viajes, come l'autobus è tornato a Ramaglio e partivo pas che a 3 horas, che decidì di parere alla calle Uruguay, che era dimanche mattina e che sapeva che Pedro n'aveva pas scus. Arrivato al quartier, come avevo evitato lo frigo la meglio, che mi stangavi al supermercato BM, in a Crumpos, puisque pigliavi l'appartamento. Io ho letto di Toulouse che mi attendeva sulla tavola del salù. Monsieur Bertumieu, che era mal contento di non ricevere nouvelles mios. Ma quando mi si è rivoluto a tirare la memoria d'aro, che sarebbe stato troppo tardi, in ta produsi, arre digne di senapera. Come bagliavano pas las bussos Erasmus, che peruan, l'endan les ripame al País Basco. Ed è tutto fai su, che mi hanno auta di orancia partito. Da Lius, n'avi pas brigo d'embeio di tornare da Maider o a Idoia, senza parlare del triste guide di Godson. E n'hai pas bisogno di dire che la situazione era aranciata, los famosos documents medievals navarrès che mi semblavano meglio ex che a me. E arancià che come dice roman per mo che a causa di mentalos de gens che scrivo in 1997 che crei 10 anni abans che avevo fatto demoranza al País Basco Sud, alla villa di Vittoria, che avevo visto causos, che avevo studiato un movimento indipendentista e che mi sembra che sarebbe interessante di parlare della parte da quella villa, dell'altra parte del movimento indipendentista e delle cause che avevo potuto vedere e anche dell'ambiente al País Basco. Avevo il primo libro che sapeva la storia degli Hielos, che redive in parte autobiografique, per me che sono degli Hielos, che trattava lo studietto dei giovani, dei giovani di Weilodia e di Weilodia, che ha 20 anni, dei giovani che ha 20 anni, e di essere malaisé della sua parte, per me, di trovare in una società dove la loro place n'est pas così evidente. Letteratura occitana che ne guide d'oro, che credo che l'autore che mi marca che sto Joan Boudou, a tal punto che ha un'influenza evidente del conte che scrive in militar, che sapeva la struttura, un'influenza chiara di Boudou. Un altro autore che mi influenza non pas brigo conegut, che era l'autore biarnès del nome di Julien de Casabona, malheureusement non pas conegut, che spero che potremo reeditare opere delle sue vie proche, che mi agrada per il suo stile. E per la sua lingua era moderno, e mi dice moderno e radicato. A tal punto che las meves primeras novelas, per que comencei per escriure novelas, que hi ha quasi calcs d'aquest autor, Julien de Casabona. Velocitat que jo tengo que a ma vida després l'any de 13 anys o 14 anys, e que me soy
trompalo palai. E en paio virando palai che m'apercebi che y avait era de mults qui n'enteni pas, qui ne disen pas mei. A vez que em diu, ui, que deu estar influenci tu francès, que perde era de mults. Mais n'hi ha costat que us retrobavi mei tard, per aquests llibres que us diu mei tard, que us retrobei de les obres de Julien de Casabona i d'autres autors com Palai de Segur Camelat. A vez que em pensei que l'influència del francès que ha perdre aquests muts, més que la literatura, que jo vull ja l'ha tornat a l'actualitat. Que crec que escrivi sus tot per mo de la nostra llengua, de la viva.